Ciao a tutti, qui è Marco Manusso. Oggi parleremo di bottleneck, di chitarre a risuonatore e di tutto quello che serve per suonare in questo stile. Ora vi dirò una cosa molto pratica. La maggior parte dei bluesmen suonavano questo tipo di strumento di metallo perché buona parte di questi bluesmen erano ex schiavi ciechi, che non avevano la possibilità di vedere, quindi non erano utili nei campi, e quindi venivano lasciati andare in giro a chiedere la carità suonando il loro strumento. Ovviamente una persona non vedente, potete immaginare una chitarra come può diventare una chitarra di legno, mentre una chitarra di metallo è molto più robusta. Questo è tanto per sfatare questo mito della chitarra di metallo. La chitarra di metallo è stata inventata dai fratelli, la chitarra a risuonatore è stata inventata dai fratelli Dopiera Brothers, da cui l'acronimo Dobro. Ora vedremo i tipi di strumento e il tipo di bottleneck da utilizzare. Avete visto, io ho utilizzato un bottleneck di vetro, perché è quello che io preferisco. Preferisco un bottleneck di vetro perché negli anni mi sono abituato a questo, anche perché il contatto fra il vetro e il metallo è molto meglio del contatto del metallo sul metallo. A volte può essere un suono stridente, ma non è detto, è una questione di gusti. Questa ad esempio è una chiave per le candele, come utilizzava Lowell George, lo scomparso chitarrista dei Little Feat. Molto pesante e molto utile per il vibrato, però va molto meglio sulla chitarra elettrica. Come vi dicevo, io preferisco il bottleneck in vetro, oppure in alternativa quelli in ceramica, che hanno un'ottima massa e un ottimo suono. Oh, scusate, non ho fatto vedere. Ecco, questo è il Cab Mo. Poi possiamo avere anche altri, però tanto in realtà le differenze sono queste. Io preferisco quelli di vetro. Però, ad esempio, questa è l'ultima invenzione di Ariel Posen, chitarrista slide canadese. Molto comodo, molto ridotte le dimensioni, soprattutto per quanto riguarda il mignolo. Lo preferisco però per la chitarra elettrica. Quindi questo è quello che riguarda i bottleneck. È importante che abbiano una bella massa. Se vedete, questo ad esempio ha un bellissimo spessore, il che significa massa, il che significa che la vibrazione dei cordoni della chitarra a risuonatore con le loro vibrazioni tendono a buttarlo via, quindi abbiamo dei rumori molesti. Più c'è massa e più rimane sulla corda. Anche perché parlando di corde, questi strumenti utilizzano quasi sempre fondamentalmente corde molto grandi, ovvero 0,16, 0,56, 0,59, tanto per il suono, per mettere in movimento i risuonatori, e anche perché offrono un bel supporto, cioè il bottleneck deve poggiare sulle corde senza toccare sui tasti, che è una cosa orrenda. Ora voi potete vedere, finiamo il discorso per quanto riguarda le mani e che cosa devono fare. La sinistra utilizza il bottleneck,
io lo utilizzo sul mignolo, perché così rimangono, su consiglio di Bob Brosman, perché poi rimangono libere le altre dita per poter suonare gli accordi. Mentre Duane Allman lo utilizzava sull'anulare, Bonnie Raitt sul medio, mi sembra David Hall sull'indice, ognuno, come dicevano gli antichi romani, de gustibus non disputandum est, per cui è una questione di gusti, come ci si trova meglio. Ora, la mano sinistra deve avere ha questo compito l'anulare si poggia sul bottleneck e lo tiene in posizione in modo che non sciacqui, anche se grande non ha importanza, tanto anche se il mignolo sciacqua all'interno del bottleneck c'è sempre l'anulare che lo tiene fermo. E poi l'indice evita rumori che vanno, perché se io lascio libero suona anche da questa parte. Ovviamente se sto qui adesso sono al 12° tasto, quindi gli armonici sono tutti giusti, ma se io suonassi all'11° non sarebbero piacevoli. Quindi questo dito serve proprio per evitare le risonanze. E in più aiuta anche a distribuire il peso della mano sinistra sulle corde, per cui non si poggia solo sul bottleneck, ma si divide anche con l'indice. La mano destra ha un lavoro fondamentale. La cosa migliore è quella di utilizzare la tecnica del finger picking, ovvero stoppare le corde che non ci interessano. In questo caso sto suonando sulla corda Si, come potete vedere il mio pollice blocca la corda Sol e le altre dita bloccano ad esempio il Mi cantino, in modo che si sente solo questo. Se io non bloccassi le altre corde si sentirebbe. Quindi è importante quindi le dita si muovono proprio per stoppare. Le dita della mano destra si muovono in modo che ogni volta la corda che non deve suonare, soprattutto poi se si suona in stile con la chitarra elettrica, che c'è una maggiore amplificazione, tutte le note che non vogliamo suonare non devono risuonare, perché potrebbero dare fastidio. Accordature, abbiamo le accordature in Mi, abbiamo l'accordatura in Mi aperto, abbiamo l'accordatura in Re, che è un tono sotto, oppure abbiamo l'accordatura tipica del country blues, che è quella in La o un tono sotto in Sol, o viceversa, come preferite. Poi lo vedremo nello specifico con lo strumento. Per il momento è tutto.